Cantate al Signore, alleluia, benedite, alleluia. Cantate al Signore, alleluia, con il piede, alleluia. Cantate al Signore, alleluia, da tutta la terra, cantate a Lui. Benedite per sempre il Suo nome, narrate alle genti la Sua gloria. Cantate al Signore, alleluia, benedite, alleluia. Cantate al Signore, alleluia. Cantate al Signore, alleluia. Cantate al Signore, alleluia. Cantate al Signore, alleluia. Il mio Dio mi ha rivestito delle vesti di salvezza. Mi ha portato con il patto della giustizia, come una sposa torna di gioielli. E sul Dove giurisco del Signore, la mia anima conto al mio Dio. Nessuno più ti chiamerà abbandonata, nella tua terra sarà più detta devastata. Ma tu sarai chiamata, mio compiacimento. Voglio vamiate tutti e ciò in compimento ad un precetto. Vi do un comandamento. Amatevi come io vi ho amato. Il Santo Cottolengo, nostro fondatore, si espresse in un'omelia sulla carità nei primi anni del suo ministero sacerdotale. Sorelle carissime, che celebrate l'anniversario della vostra consacrazione religiosa, avvenuta proprio in questa Chiesa venticinque anni or sono. Sentite nel vostro cuore la voce di Cristo che vi ringrazia. Vi ringrazia per il dono della vostra vita e riempie di misericordia ogni giornata vissuta, anche le più buie. Non vi spamenti la croce e la morte assolutamente necessaria perché il miracolo dell'unità possa concretizzarsi. Vi affascini la sfida di costruire comunità evangeliche nelle quali, per la carità reciproca, siete immagine della comunità divina, la Santissima Trinità. Signum fraternitatis e imago trinitatis, segno di fraternità e immagine della Trinità, sono le espressioni con le quali la Chiesa definisce la comunità religiosa nei documenti sulla vita consacrata. Signum fraternità Signum fraternità Signum fraternità Signum fraternità ING Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.